musica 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 un polpo eccolo qua eccolo qua ma si ha cacciato eccolo qua eccolo qua ah è un polpo stiamo cercando i mostardini questo è un mostardino che si attacca si è cucato il black man porco zio lo rilasciamo è piccolino butta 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 tutto apposta come va tipo walker dice ci vuoi da grande amico va bub bub musica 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tutto bello e bello. Ciabattino, chiara da sole e birrette. Eccolo qua. Bello, bello compagno. Bello, bello, bello. Palamita questa. Ecco, qualcosa di grosso. Madonna, oh. È grosso, compagno. È grosso, compagno. È grosso, compagno. Non lo so, comunque, minchia, se ora... Polipoli no. No, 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 che cazzo polipo è pesce questo, compagno. È venuto su. Cazzo... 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 Lì, lì, lì. È qua, compagno. È qua, compagno. Ecco perché tiravo come un pazzo. con le mani in un punto di vista. Bella! È pronto, è pronto. La terana è sopra tutto, la nuova. Grazie a tutti. Partita come un aereo, porco zio. E che la stava seguendo. La stava seguendo, poi gli ho dato io la cercata al momento giusto e l'ho presa di spesso. La stava seguendo. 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 Letto seguendo. La stava seguendo. La stava seguendo. La stava seguendo. un pesce diverso un sera qualcosa del genere perché è partito canna piegata ed era lamata sul fianco quindi tirava come uno sesso. Divertente ragazzi anche oggi è andata, ci siamo divertiti e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao! Ciao!